Ciao a tutti e benvenuti ad un nuovo video di Vipro Audio. Oggi continuiamo il tour negli studi del Basso Salento e oggi sono qui nello studio di Gabriele e Edoardo. Ci divertiamo oggi a mixare una produzione realizzata da loro due, lui il beat e lui la voce, e oggi diciamo ci mettiamo qui in sfida a cercare di mixare appunto questa voce su un beat già chiuso. Molto interessante, un brano genere pop, giusto? Yes. Giusto? Sì. Ok, perfetto. Con sonorità molto moderne e interessanti. Comunque sono due ragazzi molto talentuosi del Sud Salento, che colgo l'occasione per dire che Edoardo sta frequentando la SAI Institute a Milano, come l'ho frequentata io, però sono corsi un attimo diversi, differenti. Mister Gabriele invece prepara i beat qui in studio per il fratello, quindi che me li manda a Milano. Esatto. Una bellissima collaborazione, insomma, e stoccaggio. Esatto. E niente, quindi abbiamo registrato una traccia vocale di Edoardo, l'abbiamo messo sul beat. Lui mi ha fornito anche delle doppie che aveva già registrato e quindi sono anche già un po' mixate a livello di effetti e equalizzazione. Andiamo a mixare nello specifico quindi solo la lead vox con le backing vocal e la base. Quindi passiamo sulla schermata di Pro Tools e andiamo a vedere come fare. Perfetto, questa è la schermata di Pro Tools e quindi qui abbiamo base, voce e backing vocal. Quindi l'abbiamo già registrata prima. Ci sono state fatte alcune automazioni su Waves Tune, ma sono minime, quindi come catena di plugin inserita sulle voci appunto Waves Tune, un deesser, un limiter in modalità brick wall limiter appunto per tenere a bada questi picchi più alti, specialmente questi, e come successivamente un EQ. Quindi partiamo dal nostro EQ per capire che cosa andare a pulire. Non ho effettuato nessuna automazione di livello sulla clip gain perché non ce n'è bisogno, a livello di dinamica è abbastanza omogenea, ovviamente negli incisi c'è qualcosina in più ma ci sta, ma nelle strofe il range dinamico è abbastanza buono, quindi diamo un ascolto veloce appunto base e voce e poi andiamo a intervenire di EQ sulla voce. Ascoltiamo un pezzo del brano quindi e poi andiamo a equalizzare la voce e quindi a fare tutti i trattamenti dovuti. Sento il tempo che scorre e ti sento più forte quando restiamo insieme a passare le nottate. E dove trovo le parole? E come faccio a spiegartelo se il motivo per cui resterò ogni volta che mi guardi e ogni notte che mi salvi tu, se non mi parli mi abbracci, restiamo così. Dove trovo le parole? Come faccio a spiegartelo se il motivo per cui resterò Ok, quindi in sostanza il brano è questo qui, quindi andiamo a lavorare sulla voce principale. Allora mettiamo in solo la voce, mi piace lavorarla così diciamo per sentire nello specifico alcune frequenze, quindi un EQ classico e andiamo a pulirla un po' in frequenza, quindi come faccio a spiegartelo se il motivo per cui quindi andiamo a togliere un po' di questa risonanza sulle 250. Di solito inserisco un filtro passa alti
per cui resterò, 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 resterò. Poi li togliamo un po' di frequenze nasali. Resterò. Ogni volta che mi guardi, e ogni notte che mi salvi, tu, se non mi parli. Qui ci sono anche altre risonanze dovute magari alla stanza, perché siamo un po' vicini al muro quando abbiamo registrato. Se non mi parli, mi abbracci, restiamo così. Dove trovo le parole? Come faccio a Apriamo un attimino di nuovo il nostro DS. spiegartelo? Se il motivo per cui resterò, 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 resterò. Ok, diciamo che abbiamo un po' pulito sulle frequenze basse, dove di solito c'è sempre queste frequenze che rompono un po' le scatole per ciò che riguarda le risonanze sulle basse frequenze. Anche se dobbiamo lavorare in maniera chirurgica, perché qui abbiamo la fondamentale, tra virgolette, della voce. Io qualsiasi cosa che temo, non ci penso se ti vedo. Anche se dovessi odiarmi, io resterò. Ok, ascoltiamolo insieme al brano. Sento il tempo che scorre e ti sento più forte quando restiamo insieme a passare le nottate. E dove trovo le parole? Come faccio a spiegartelo? Se il motivo per cui resterò, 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 resterò. Ok, come equalizzazione secondo me ci siamo. Ti piace? Sì. Ok, anche te di qualcosa. Un po' timidi questi ragazzi, dai. Ascoltiamo. Applichiamo una compressione solo per dare un po' di timbro con il classico 1176, magari in modalità Blue Stripe, e ascoltiamo. Resterò, resterò. Ogni volta che mi guardi, e ogni notte che mi salvi, tu, se non mi parli, mi abbracci, restiamo così. Dove trovo le parole? Come faccio a spiegartelo? Se il motivo per cui resterò. Bypassiamo un attimino tutti gli interventi, escluso il Waves Tune. Come faccio a spiegartelo? Se il motivo per cui resterò, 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 resterò. Diciamo questa è la catena base sulla voce. Cioè, diciamo che fin qua mi soddisfa già così. Applico delle ulteriori compressioni parallele che ce l'ho già pronte qui, e di solito mi piace applicarle con due plugin differenti, quindi un classico sempre 1176 e un CLA 3A, molto inusuale diciamo sulle voci, però mi tira fuori un bel carattere molto interessante. Li andiamo a sommare e andiamo a vedere cosa viene fuori. Però prima di fare questo procedimento bisogna un po' tenere a bada tutti i respiri, perché questa roba qui viene fuori di brutto con le compressioni parallele, quindi specialmente i respiri iniziali. Quindi una volta fatto tutto questo procedimento
Questa automazione sul volume. Questa è l'automazione sulla clip gain diretta. Quindi tu fai queste automazioni prima di entrare in questa catena di effetti, ok? Ok. Che è molto comoda anche per far lavorare meglio tutti i plugin che tu inserisci all'interno, capito? Come ho detto all'inizio, non ho fatto nessuna automazione per quanto riguarda la voce, sia sulle strofe che sui ritornelli, perché comunque sono già registrate abbastanza bene. Però se qui ci fosse stato un incremento di volume eccessivo nelle strofe, l'avrei prese e abbassate un po' tutte, capito? In maniera tale da livellare strofa e ritornello un po', capito? E in più fai lavorare molto meglio i compressori che metti in insert dopo, quindi lo fai in clip gain e non dopo in automazione, perché se tu lo fai in automazione sul volume comunque i compressori stanno lavorando male, perché in ingresso hanno sempre questo segnale con un range di dinamica molto ampio, capito? Una volta fatto questo, ora ho diciamo automatizzato sulla clip gain alcuni respiri per farvi sentire la differenza tra questa parte che con i respiri automatizzati e magari una parte senza i respiri automatizzati sulle compressioni parallele. Quindi aumentiamo, anzi vi faccio ascoltare la prima compressione parallela senza la voce pulita, quindi solo compressione. Quando restiamo insieme a passare le notte. Sentite la differenza, no? Cioè sentite i respiri iniziali, guarda qua. Quando restiamo insieme a passarle. Sentite come vengono su di brutto, perché ovviamente stiamo schiacciando praticamente meno 20 dB. A passare le nottate. Quindi tutte queste cose qua vengono fuori e sono brutte in fase di mix, quindi vanno prese tutte, diciamo, livellate in questo modo qua. Che sbatti. Insieme suona così. E ti sento più forte quando restiamo insieme. E questa è, diciamo, è la prima compressione parallela, quindi ha questo suono, ha questo timbro dovuto dall'1176. Ora ascoltiamo la seconda. Il motivo per cui resterò Ok, queste sono solo le compressioni parallele che insieme alla voce principale andranno poi in un altro bus. Ok, ho realizzato un altro bus dove vado a indirizzare voce dry, tra virgolette, e voce con la compressione parallela. E vanno tutte in questo bus che, diciamo, tratterò in un altro modo ancora, ok? Per compattare entrambe le compressioni e i vari effetti che ci metterò su. E ti sento più forte quando restiamo insieme. Sento il tempo che scorre e ti sento più forte quando restiamo insieme a passare le nottate. E dove trovo le parole? Come faccio a spiegartelo? Se il motivo per cui resterò Ok, quindi Senti, la differenza sì, tra senza queste, senza tutte e due e poi con. ok, però portiamo di nuovo, diciamo, il livello della somma Sì, da meno 4,3 sì. Ogni volta che mi guardi se tu li metti insieme. e ogni notte che mi salvi tu, se non mi parli mi abbracci, restiamo così. Cioè si sente, la voce c'è ma comunque è fine, è piccolina sì, lì. infatti dà proprio colore. Dà proprio anche a livello di presenza, sembra molto più grossa, sembra, no? Se io accendo qui. Ogni volta che mi guardi e ogni notte che mi salvi tu, se non mi parli mi abbracci, restiamo così.
trovo le parole. Diciamo che questa è una tecnica che io utilizzo molto spesso, quello di fare appunto compressioni multiple sulla voce, quindi in teoria ne faccio anche 3 o 4 più e metto vari compressori differenti, capito? Ognuno poi mi gestisco il timbro che voglio in base la parte pure della canzone. in base alla parte ovviamente della canzone, perché questi qua magari gli faccio delle automazioni nei ritornelli o in quelle parti lì, però più che altro il timbro glielo do miscelando appunto queste compressioni parallele dopo che ho diciamo pulito e reso già di partenza una voce molto buona con l'EQ Sì. e tenuta a bada con varie cose. Poi di solito appunto Come faccio a spiegartelo se il motivo questo è un timbro vocale che, ma anche come sonorità molto utilizzato nei giorni d'oggi, cioè molto schiacciato, Sì, esatto. cioè, ci sta. Però ovviamente tu lo puoi gestire sia tra le strofe che i ritornelli con appunto l'utilizzo delle automazioni su queste compressioni parallele. Dopo aver fatto tutta questa roba qua, inserisco un altro EQ, oppure li metto di solito prima di un EQ NLS channel e vado a dare ulteriore colore con la distorsione armonica. Quindi il motivo per cui resterò questo è interessante. Cioè, se non erro questo emula una console NIV, non voglio dire, ma questo emula un SSL, questo è una EMI e questo è una NIV, se non erro. Diciamo introducono delle distorsioni armoniche, infatti se abilito diciamo la traccia mic succede il putiferio. e ti sento più forte quando restiamo insieme. Ok, con quella ci puoi creare effetti di distorsione, quello che vuoi. Esagerato. Sì, però li metti sempre in parallelo ovviamente, no? Magari ok, li fai ok. entrare. Ma in parallelo sta. No, adesso è direttamente in insert. Ok. Poi gli metto sempre un EQ per andarlo a pulire un po' ulteriormente tutto quanto. Ecco qua, di solito inserisco sempre un EQ sulla ausiliare dove ho sommato appunto compressioni parallele e voce dry e vado a pulire ulteriormente. A passare le nottate. Sentite che ancora ci sono delle... E dove trovo le parole? Come faccio a spiegartelo se il motivo per cui resterò ogni volta che mi guardi, e ogni notte che mi salvi, tu sei Abbiamo tolto ulteriormente risonanze qui sui 250 più o meno. Ok. Poi se voglio boostare alcune cose lo vado a fare con equalizzatori, diciamo, che emulano una macchina analogiche e non con equalizzatori digitali. se non mi parli, mi abbracci, restiamo così. Dove trovo le parole? Come faccio a spiegartelo se il motivo per cui resterò. Ok, le abbiamo dato diciamo 700 Hz sulle medie, quindi 700 Hz. Resterò. Io qualsiasi cosa che temo, non ci penso se ti vedo, anche se dovessi odiarmi io resterò. Sento il tempo che scorre e ti sento più forte quando restiamo insieme a passare le nottate. E dove trovo le parole?
E come faccio a... Diciamo come punto abbastanza buono per inserire, diciamo, dei riverberi o degli effetti di delay. Diciamo, abbiamo già trattato abbastanza la voce, poi ovviamente se vogliamo fare i propri pignoli ci sono alcune frequenze sulle frequenze alte che andrebbero attenuate, andrebbero fatti degli interventi un po' più chirurgici con equalizzatori un po' più mirati su queste frequenze qui, tipo il Fab Filter Q3, che ci dà la possibilità di avere delle Q davvero strette per andare a togliere magari determinate risonanze e compagnia bella che ci danno fastidio, insomma. Continuiamo su questa linea qua dove vi sto mostrando come appunto mixare questa voce e quali tecniche utilizzare per miscelare bene voce con la base, che ancora ci mancano, diciamo, un'altra tecnica molto interessante che vi faccio vedere tra poco. Andiamo a mettere, diciamo, un piccolo riverbero e qua io mi diverto perché di solito faccio, diciamo, due mandate, di cui una utilizzo un riverbero e utilizzo solamente le prime riflessioni. Possiamo utilizzare, diciamo, anche quello di Waves, che è molto bello, che è questo, per dare ancora un po' più di ambiente, più, diciamo, profondità alla voce. Quindi abbasso i riverberi e lascio solo le prime riflessioni, ok? E vado a scegliere dopo l'algoritmo che mi interessa. Mettiamo in solo 29:30. Sento il tempo che scorre e ti sento più forte quando restiamo insieme a passare le nottate. E dove trovo le parole? Come faccio a spiegartelo se il motivo per cui resterò, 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 resterò. Facciamo una room che mi piaceva, la room. Ogni volta che mi guardi, e ogni notte che mi salvi, tu, se non mi parli, mi abbracci, restiamo così. Dove trovo le parole? Ok, questo, diciamo, è il primo riverbero che inserisco sulla voce. Dopodiché possiamo duplicare questo riverbero sull'altra mandata e utilizziamo magari solo i riverberi, solo il riverbero e non le prime riflessioni. Magari non con... possiamo utilizzare un plate e cambiamo algoritmo e cambiamo anche mandata, quindi inseriamo 31 e 32 e facciamo un'altra mandata su 31 e 32 in maniera tale da utilizzarle separate. Parole, come faccio a spiegartelo se il Ok, questo lo portiamo a 0, time facciamo 1,5, diffusione, tiriamo su. se il motivo per cui resterò, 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 resterò. Se devo dirti la verità, non è che mi fa impazzire su questa voce. Allora possiamo provarne un altro, magari facciamo quello classico di Pro Tools. Resterò. Ok. Io qualsiasi cosa che temo, non ci penso se ti vedo, anche se dovessi odiarmi io resterò. Sento il tempo che scorre e ti sento più forte quando restiamo insieme a passare le nottate. E dove trovo le parole? Come faccio a spiegartelo se il motivo per cui resterò? Ok, qui ci metterei anche un delay. Mandiamo il delay all'interno del riverbero, quindi
rinominiamo un attimino, si chiama R, ok, poi rev 1, ok, DLY2, quindi linkiamo, mettiamo feedback, proviamo a trovare il tempo giusto per il nostro delay. Sento il tempo che scorre e ti sento più forte quando restiamo insieme. Sembra che va, no? Sì. Ok, questo lo portiamo a 0. Le nottate e sento il tempo che scorre e ti sento più forte quando restiamo insieme a passare le nottate. E dove trovo le parole, come faccio a spiegartelo, se il motivo per cui resterò, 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 resterò. Resterò, resterò, resterò. Sì, un po' troppo. Gli diamo meno feedback. Ok. Resterò, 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 resterò. Ogni volta che mi guardi, e ogni notte che mi salvi, tu, se non mi parli, mi abbracci, restiamo così. Dove trovo le parole, come faccio a spiegartelo, se il motivo per cui resterò, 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 resterò. Duplichiamo la traccia vocale e dividiamo strofa e ritornello. Io qualsiasi cosa che temo, non ci penso se ti vedo, anche se dovessi odiarmi io resterò. Resterò. Ok, questi sono, diciamo, gli effetti che più o meno metterei su strofa e ritornello. Se il motivo per cui resterò, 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 resterò. Ok, qui li metterei tipo un chorus, un effetto chorus. Ogni volta che mi guardi, e ogni notte che mi salvi, tu, se non mi parli, mi abbracci, restiamo così. Dove trovo le parole, come faccio a spiegartelo, se il motivo per cui resterò, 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 resterò. Io qualsiasi cosa che temo. Io farei un'altra cosa sulle sui ritornelli, tipo un effetto ancora più ampio di apertura. Vediamo se viene fuori con questa tecnica qui. Sì, il dual harmonizer. Quindi, e abilitiamo solo nei ritornelli questa mandata.
Ok, ascoltiamo, vediamo. Resterò, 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 resterò. E inseriamo un altro tipo di riverbero, magari proviamo un intensity. Ok, abbiamo messo un dual harmonizer, diciamo, sui cori, cioè sulla voce principale per aprirli ancora un po'. Dopodiché le abbiamo messo un riverbero, vediamo. Resterò, resterò. Ok. Per cui resterò, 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 resterò. Ogni volta che mi guardi, e ogni notte che mi salvi, tu, se non mi parli, mi abbracci, restiamo così. Dove trovo le parole, come faccio a spiegartelo? Se il motivo per cui resterò, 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 resterò. Qualsiasi cosa che temo, non ci penso se ti vedo. Anche se dovessi odiarmi, io resterò. Resterò, resterò, resterò. Ok. Forse tirerei un po' sulla base. Sì. Sento il tempo che scorre e ti sento più forte quando restiamo insieme a passare le nottate. E dove trovo le parole, come faccio a spiegartelo? Se il motivo per cui resterò, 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 resterò. Ok, come ultima cosa io farei una tecnica che è molto interessante. Questo avevo già fatto un video in precedenza sul canale, dove apro un EQ sull'intera base e li mando in sidechain la voce. Questa voce qua mi abiliterà praticamente questo e questa frequenza qui, dove gli dirò di prendere il sidechain esterno, quindi mi bucherà la base in questo range di frequenza in base alla voce, per darmi un po' più di spazio. Ogni volta che mi guardi, e ogni notte che mi salvi, tu, se non mi parli, mi abbracci, restiamo così. Dove trovo le parole, come faccio a spiegartelo? Se il motivo per cui resterò, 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 resterò. Qualsiasi cosa che temo, non ci penso se ti vedo. Sì, c'è un sacco di spazio, no? Quando restiamo insieme a passare le nottate, e dove trovo le... Così puoi permetterti di tirare su un po' di più la base, ma allo stesso tempo comunque hai lo spazio per quel range della voce. Sì, esatto. Poi sul Bassmaster classico compressore con attacco lento e release veloce e un EQ.
quindi trovo le parole, come faccio a spiegartelo? sì, spegniamo. Spiegartelo se il motivo per cui resterò. Con il compressore riesce a darmi, diciamo, la colla che mi serve poi per tutto il brano. Questi che ci sono sull'output, giusto? Questi qua che ci sono sul master, sì, questi qua. Infatti se lo spengo questi due processi muore tutto, diciamo. Resterò, ogni volta che mi guardi, e ogni notte che mi salvi, tu, se non mi parli mi abbracci. Ora per curiosità registriamo un pezzo di questo master qui e ce lo ascoltiamo con e senza tutti questi processi. A passare le nottate e dove trovo le parole, come faccio a spiegartelo se il motivo per cui resterò. Beh, c'è, diciamo, ovviamente non è un mix chiuso perché non si può parlare di mix Però chiuso. magari se uno deve farci la cover Sì, esatto, se uno ci vuole fare una cover o un qualcosa, diciamo queste sono le, diciamo, le tecniche, quello che si fa su un brano dove hai base chiusa e voce separate, insomma. Poi da qui a dire che è un mix chiuso ancora no, non è un mix chiuso, ma è un bel punto da dove poi iniziare a lavorare bene sulle automazioni, fare entrare i riverberi o i delay o quant'altro. Diciamo che si mischia già abbastanza bene, è meno scollato perché la versione senza tutti questi effetti, diciamo, è un po' più scollata. E ti sento più forte. Invece con la voce, con gli effetti, quando abbiamo applicato tutta questa roba qua, è un po' più nel mix, ecco. E ti sento più forte quando restiamo insieme a passare le nottate e dove trovo le parole, come faccio a... Insomma. C'è la differenza. Sì, la differenza c'è, ovviamente come ho detto prima, no? Non è un qualcosa di definitivo, ci sarebbe da lavorare ancora, nel senso, però ovviamente in un video così l'idea è quella di farvi capire che cosa ho messo quindi sul bass master, che cosa ho fatto sulla traccia singola, come ho suddiviso la lead vocal tra strofe e ritornello e anche il processo, diciamo, sulla base con questo EQ dove abbiamo, diciamo, attivato questa banda qui e l'abbiamo resa dinamica in funzione della voce. Niente, questo era un video appunto molto ristretto di come mixare una voce su un brano già chiuso. Il video si conclude qui. Vi ricordo i profili di Edoardo Tasco su Instagram e Gabriele William Like su Instagram e niente, ci vediamo alla prossima e se vi è piaciuto il video iscrivetevi al canale, lasciate un like e buona lì. Ciao!